Sangue di sole, cola malato sull'altare dell'ultimo orizzonte, ritagliato nel ferro. Il freddo acciaio dei pali tranviari e cavi elettrici sospesi sui binari, quale aracne di gelido metallo e cuore d'ingranaggi via filati, quali acidi e bave di atroce angoscia e tracotanza le arroventano la gola? Sangue di sole, cola struggente sull'altare dell'ultimo orizzonte. Vago al pensiero, così come al ricordo, il tramonto sui pascoli, i sentieri fuori Roma, tra i corpi snelli della cace, su macchie verdi fosche rigigare. Giorno Grazie a tutti. Tra i pini le cicale cominciano a tacere, sono solo, nell'anima si desta immenso antico amore su tutto il sangue fertile del sole. Grazie a tutti.